In Valcellina, Claut conserva ancora intatta una casa da fum, la Casa da Fumo. Era disabitata da mezzo secolo, quando il museo Casa Clautana riuscì ad acquistarla dopo una laboriosa ricerca degli eredi emigrati in Francia. Rimasta senza restauri e adattamenti perfino dopo il terremoto del Friuli, ci riporta a un incredibile modo di vita. Il fumo vagava per la casa e la tingeva di nera fuliggine. Il fuoco domestico ardeva sul pavimento di lastre della cucina. La famiglia viveva immersa nel fumo, semplicemente perché non c'era il camino. Il tiraggio del camino avrebbe favorito l'ascesa fino al tetto delle faville accese, aumentando il rischio di incendio. Va ricordato, infatti, che all'epoca il tetto era di paglia. È con questo film che il museo restituisce la Casa da Fum alla memoria collettiva. Nella Casa da Fum, durante la stagione fredda, fin dalle prime luci dell'alba, l'uomo intagliava oggetti in legno e smetteva di lavorare alla sera, quando una guardia comunale passava per le strade invitando a spegnere i fuochi. Poi, con la buona stagione, la donna trasportava a piedi gli utensili di legno per venderli nelle città del nord Italia. Nella Casa da Fum tornano il fuoco e il fumo. I fantasmi del ricordo popolano la casa deserta.
Muovi il fumo brucia gli occhi. Tu sai che hanno bruciato una donna? Perché aveva sempre gli occhi rossi. Sì? Sì. Una strega. Dicevano che era una strega. Stai fermo. La sto vita jafi. Tolto su, Guardia del fuoco, guardia del fuoco, guardia del fuoco. Non spazzare la cucina di sera, mandi fuori la fortuna. La fortuna. Un pugno di cenere e 4 truccioli da un mucchio di mestoli di legno accatastati in un angolo della cucina. Te do nella patata? Scottala. No, non la scotta. La vostra?